Una lettura di Alle fronte dei Salici di Salvatore Quasimodo. Alle fronte dei Salici. E come potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore, fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio crocifisso sul palo del telegrafo. Alle fronde dei Salici, per voto, anche le nostre cetre erano appese, oscillavano lievi al triste vento. Una seconda lettura di Alle fronde dei Salici di Salvatore Quasimodo. E come potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore, fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio crocifisso sul palo del telegrafo. Alle fronde dei Salici, per voto, anche le nostre cetre erano appese, oscillavano lievi al triste vento. Una terza lettura di Alle fronde dei Salici di Salvatore Quasimodo. E come potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore, fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio crocifisso sul palo del telegrafo. Alle fronde dei Salici, per voto, anche le nostre cetre erano appese, oscillavano lievi al triste vento. Alle fronde dei Salici, e come potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore, fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio crocifisso sul palo del telegrafo. Alle fronte dei Salici, per voto, anche nostre cetre erano appese, oscillavano lievi al triste vento. Alle fronde dei Salici. E come potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore, fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio crocifisso sul palo del telegrafo. Alle fronde dei Salici, per voto, anche le nostre cetre erano appese, oscillavano lievi al triste vento.